Buon pomeriggio amiche, ben ritrovate sul mio canale. Sono sempre io, Gabriella, in arte Briga Bijou. Oggi ho trovato un po' di tempo per realizzare il tutorial di questi orecchini che ho deciso di chiamare Kazan o Kazan. Non so sinceramente come si dica in maniera precisa, insomma, il nome di questa città, che è una città russa, e mi hanno ispirato i colori della fotografia. Ho visto una fotografia di questa città e questi colori mi hanno ispirato ed ho deciso di realizzare questi orecchini e da lì quindi il nome. E non me ne vogliano le persone se ho sbagliato, insomma, a dire in modo corretto il nome della città. Allora, passiamo subito all'elenco dei materiali. Allora, serviranno per realizzare i nostri orecchini due bridge, serviranno delle gem duo, ne serviranno 7 per ogni orecchino, poi due colorazioni di 11.0. Io ne ho utilizzata questa oro che è della Miyuki e le blu invece, che sono queste, vedete, del contorno, sono della Toho, ma ovviamente potete utilizzarle anche tutto della Miyuki, sono pochissime, non penso che il modulino cambi. Poi dopo delle 8.0 ci serviranno due mezzi cristalli da 4 mm, delle super duo, una perlina da 6 mm, una monachella e poi io ho utilizzato una goccina, vedete già ho messo il chiodino e l'anellino, ovviamente sarà facoltativo e l'orecchino può essere montato anche al contrario con la goccia al di sotto, sta veramente a voi ed alla vostra fantasia. Il modellino è di facile esecuzione, si parte prima con il modulino superiore e poi nella parte sottostante. È veramente di facile esecuzione, quindi secondo me se avete le bridge e le gem duo non dovreste avere nessuna difficoltà ad eseguirlo. Passiamo quindi al tutorial. Ovviamente ago, io utilizzo sempre quello della Tulip, lo sapete, numero 10 e poi o 11, non mi ricordo, vabbè, va bene anche il 10 nel nostro caso, 11 perché non ci sono 15.0 e poi utilizzo il Miyuki di colore bianco. Andate quindi a tagliare una bella gugliata di filo. Cominciamo andando ad inserire una bridge, una 8.0, una bridge, 3 rocaille 11.0 del colore oro, una gem duo, una rocaille 11, una gem duo, una rocaille 11, gem duo rocaille 11, gem duo rocaille 11, gem duo, 3 rocaille, rientro nella bridge, rifaccio il giro, chiudo a cerchio e poi farò un nodino in questo punto. Quindi rientriamo in tutte le perline, vedete, una volta chiuso il risultato sarà questo, ripassate e fate un nodino. Quindi sono ripassata e vado a fare un paio di nodini in questo modo, senza tirarmi ovviamente indietro tutto. Ok, ora cosa faccio? Rientro nella mia bridge in questo modo e salgo qui al centro, nel foro centrale della bridge. Non inserisco nulla, le rocaille le inseriremo successivamente ed andrò ad inserire una 8, una perla, l'unica quindi è la perla da 6 ed una 8 e vado nel foro centrale posto di fronte in questo modo. Dopodiché, sempre senza inserire nulla sul lago, esco dal foro superiore, ok,
della mia bridge ed inserisco 2 rocaille 80, una rocaille 11 ed una gem duo, nuovamente una rocaille 11, poi adesso vi mostro tutto da vicino, e 2 80. Questa è l'infilata che faccio, vedete? Dopodiché entro nel foro superiore della gem duo che mi ritrovo di fronte, tiro il filo, ridiscendo al centro nella mia bridge, nella 80, nella perlina e nella 80, per rinforzare questa parte centrale. Dopodiché andrò ad inserire, esco, vedete, qui al centro e vado ad inserire 4 rocaille 11,0 sempre del colore oro e rientro nel foro alto della bridge, passo tutte le perline che mi ritrovo sul davanti, esco dal foro della bridge e metto altre 4 rocaille ed entro al centro nuovamente. Quindi sto ripassando ed inserendo le perline nei punti dove prima avevo passato soltanto il filo. Ora rivado nella bridge centrale, risalgo senza inserire nulla, faccio più passaggi proprio per rinforzare il mio lavoro. Rientro nuovamente qui, scusate, ero fuori camera, ripasso in tutte le perline, tutte quante, riesco dalle 11 ed inserisco altre 4 11,0. Aspettate. Ok, e vado questa volta sotto nel foro sottostante della mia bridge e dal centro entro anche in quella che mi trovo di fronte e inserisco altre 4 rocaille 11,0 sempre quelle color oro ed entro in tutte le perline. Quindi in totale su ogni lato delle mie bridge avrò inserito 8 rocaille 11,0. Una volta che sarò uscita da questa rocaille oro, l'ultima, comincerò ad inserire le mie rocaille blu. Ne prenderò sul lago 4, quindi 4 rocaille 11 di colore blu e mi inserirò nella seconda 80 in questo modo. Dopodiché prenderò 3 rocaille di colore blu e mi inserirò nel foro superiore della mia gem duo. Faccio la stessa cosa anche dall'altro lato. Una volta che avrò inserito le rocaille blu dall'altro lato, ripasserò nuovamente all'interno, qui vedete, delle bridge, della 8, della perla e spunterò al lato opposto. Spunto dal lato opposto e entro in tutte le rocaille che seguono e spunto dalla terza rocaille, dalla mia terza rocaille blu ed andrò a mettere, se ci riesco ovviamente,
ed andrò a mettere una rocaille blu, una rocaille 11 oro ed una rocaille blu sul mio ago ed entro nella seconda rocaille, nella seconda e nella terza, spunto al centro, inserisco le 4 rocaille che poi mi serviranno da cappietto, sempre di colore blu, entro nelle 2 rocaille che seguono e faccio lo stesso inserimento che ho fatto dall'altro lato, quindi una blu, una rocaille oro ed una blu, salterò la prima rocaille ed entrerò nelle 3 successive in questo modo. Dopodiché andrò verso il basso, cominciamo il modulino sottostante, entrerò nelle rocaille oro e precisamente uscirò dalla sesta rocaille color oro ed inserirò sul lago una rocaille blu, un mezzo cristallo, scusatemi, ed una rocaille blu e andrò ad inserirmi all'interno della mia gem duo in questo modo. Arrivati a questo punto cominceremo ad inserire le nostre super duo, 2 super duo sul lago e dentro nella gem duo. In questo spazio ne inserirò 3, se ci riesco ovviamente. E quello che ho fatto da questo lato lo farò in modo speculare anche dall'altro, quindi 3 super duo, 2 super duo e inserimento dei mezzi cristalli. Ad inserimenti ultimati ci ritroveremo in questo modo. Ovviamente non risalirò nella parte superiore, ma entrerò all'interno delle bridge e mi porterò ad uscire da questa rocaille di colore blu, quindi passerò nuovamente all'interno delle bridge. Quindi mi porterò ad uscire da questa rocaille, andrò ad inserire 3 rocaille 11,0 di colore oro ed entro nella super duo. Tra le 2 super duo inserirò una 8,0. Tra queste super duo inserirò nuovamente una 8,0. Dopodiché inserirò una super duo, ancora una super duo, una 11,0 qui in questo spazietto e dopodiché ripeterò dall'altro lato gli stessi inserimenti. Questa volta abbiamo completato quindi il nostro giro, esco dalla 8,0, rientro nelle 2 rocaille di base, ripasso in queste rocaille, ok, e mi porto ad uscire da questa 8,0 qui su questo lato. Ovviamente quando fate questi passaggi passate sempre sul retro del lavoro, ok, in questo modo. Scusatemi, non ricordo dove era arrivata. Allora usciamo dalla nostra 8,0 ed inseriamo 4 rocaille color oro, sempre 11,0, ed inseriamo una 8,0 ed andiamo nella super duo.
in questo modo. Dopodiché inseriamo una 80, una superduo ed una 80 ed entriamo nella... No, ho sbagliato, scusate. Una 80 ed andiamo nella superduo, quindi 80 superdue 80, dopodiché 80 gem duo ed 80 ed andiamo nella superduo di fronte. Dopodiché facciamo la stessa cosa dall'altro lato, quindi risaliamo in questa 80 qui tra le prime superduo. Quindi a giro finito ci ritroveremo in questo modo. Arrivati a questo punto, vedete, siamo usciti da questa superduo. Portiamoci sul retro del lavoro, quindi giriamo il nostro lavoro ed inseriamoci nella nostra superduo, ok? E dal retro ripassiamo in tutte queste rocaille e ci portiamo a uscire dal lato qui da questa superduo ed usciamo dal foro superiore. Quindi passate in tutte queste perline, vedete, sono qui, rientro sempre, vedete, sono sempre sul retro nell'altro foro della superduo, entro anche nella 80, entro in tutte le rocaille e mi porto ad uscire da questa 80 prima della superduo. Esco quindi, scusatemi, forse prima vi ho indicato quella sbagliata, non lo so nel fotogramma quando ho stoppato, comunque esco da questa 80, inserisco 4 rocaille 11 del colore oro ed entro nel foro superiore della mia superduo. Vado poi ad inserire una 80, 2 rocaille 11 sempre del colore oro 11,0 ed una superduo. Entro nella gem duo. Faccio la stessa cosa dall'altro lato. Ovviamente quando dico che faccio la stessa cosa dall'altro lato è in modo speculare, quindi prima superduo, poi le 2,11 e poi la 80 ed ora vado a inserire le 4 rocaille 11 ed entrerò nella mia 80 in questo modo. Adesso ovviamente dovrò fare la stessa cosa di prima e ripassare all'interno delle rocaille, quindi nuovamente mi porto qui dal retro e rispunto dall'altro lato. Questa volta mi porterò ad uscire da questa 80 subito dopo la superduo ed andrò ad inserire 2 rocaille 11, una rocaille blu sempre 11 e vado nel forellino superiore della mia superduo, inserisco 3 rocaille blu e vado di fronte e faccio la stessa cosa, una rocaille blu, 2 oro ed entro nella 80. Questa volta per tornare dall'altro lato passerò attraverso questa superduo, attraverso tutte queste perline e mi porterò direttamente dall'altro lato. Non risalirò più qui su, ma andrò attraverso queste. Quindi mi ritroverò ad uscire da questo lato e poi a ridiscendere. Esco dalla mia rocaille blu 11,0 e ne inserirò 2. Vado, salto quella, ne salto una ed entro in quest'altra rocaille blu. Ora faccio nuovamente la stessa cosa e vado dall'altro lato
e qui al centro andrò ad inserire una perlina del colore oro. Quindi spunto dalla prima rocaille blu, metto sul lago la rocaille 11 oro ed entro nell'altra blu e ovviamente nelle rocaille che seguono. Ora, se vi va, potete ripassare all'interno di tutto il vostro modulino, ma diciamo che a furia di passare sul davanti e sul retro, in realtà il modulino, come vedete, insomma, è bello compatto. Io ho utilizzato il filo della Miyuki, quindi provate voi se avete un filo diverso, però per me, insomma, vedete, è stabile e non si muove. Ora naturalmente io ripasso, farò un nodino e poi taglierò il filo in eccesso. Il nostro modulino è finito. Naturalmente io metterò un anellino qui in basso, questo da 4 mm, entra all'interno della rocaille 11.0 e quindi tranquillamente io posso terminare il lavoro. Ora vi mostrerò l'orecchino invertendolo e ve li metterò tutti e due vicino per farvi capire che comunque il modulino è fattibile sia in un senso che in un altro. Ed eccoli terminati. Come vedete, questa è la prima versione e questa invece è quella sottosopra. Decidete voi il motivo che vi piace di più e ovviamente se il video vi è piaciuto lasciatemi un like, condividete e come sempre ragazze buona creatività. Ciao!